Dina Galli E vanda Osiris Si spengono le luci della ribalta Che creano il personaggio E l'attore finita la recita Questa lunga o breve diurna Che si chiama La vita Rientra nel comune destino Nella condizione umana Un feretro leggero esce da Santa Maria in via Lo segue De Pirro Quasi crudele Nel silenzio di oggi La risurrezione di un attimo Che chiediamo a Nini Falpalao Un film dell'amanente Le avevano conferito la maschera d'argento E lei diceva Ho fatto tanta prosa Adesso mi premiano perché canto L'ultimo saluto a Dina Non può essere che un applauso da serata da Dio Grazie a tutti